Hey, nothing you can say, because it's gonna drain what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine. Se in metro è torno, a questo punto mi sa che è meglio avere... C'è ancora il soldato sopra? Sono andato a prendere. Alcuno viene qua? No, giusto. Cioè, Torger stava curando la torretta mentre ero io lì di fianco, non capisce che le attacco tutte e due. No, non sono riuscito a salvarlo, lo salvavo, godevo tutta la vita. Chi era quello lì di fianco? No, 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 no. Ma come mi hai grabato dietro un muro, ma per favore. Mica, ma quante volte c'era il grab goal? Mica, però, merci... Cioè, io ti sto salvando il culo un po' troppe volte, sinceramente. Perché ha la vita blu? Cioè, ha già la ultra, la simmetra? Nonostante non ha fatto un cazzo? Sta merda di Jankrat. E dovresti farmi... Oh, merda! Ma sono venuti nel... No, dai, Jankrat, ti manca niente. Sono venuti nel nostro spawn, cioè... No, dai, punto... Ah! Non, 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 ne... E' bisogna chiara il cuore. E' bisogna chiara il culo un po' troppo. E' bisogna chiara il cuore. E' bisogna chiara il cuore. Ficca, adesso vado a trovare quel televarco perché mi sono rotto i coglioni Allora, ho visto una scia arancio C'era là dentro Ma dove cazzo sta? State avanzando? Sì, non l'ho portato da solo qua Ah no, perché li sto distraendo un pochino là Ah, non c'è cazzo nessuno Ah, sono su di sopra, dicevo Mamma, gli ho dato un cazzotto in volo Bella bella, quel torcio è andato facile Intanto mori uguale da Reynard No, no cazzo Dammi salto Che cazzo è arrivato Da sinistra Vabbè, grazie Sono in troppi e non ho una cazzo di vita Oh no Cazzo, volevo ammazzarla prima che Tu questa torretta non la costruisci proprio qua sopra Bomba in buca da sopra 15 di vita 15 di vita, porca troia Ah, cure Non può avermi grabbato Non è che sono uscito Sopra il Reaper Io non ho vita No, sopra, sopra Porca puttana No, Rodoc no Sono morto immediatamente Mi ha dato giusto due mazzate Niente, vabbè Sì, vabbè Sopra, sopra, soldato Mi è scomparso il coso Dov'è? L'ho ammazzo io Lo so C'è un Reaper dietro Bello L'hai buttato giù Non so Non so perché non mi stanno focussando Mi sta andando Mi sta arrivando sopra Eh, porca troia Porca troia Carriper è mezzo morto Ossio non è ancora la tua roba Io ho già usato la mia Merda Ok, ce l'ha, ce l'ha E niente Hanno usato tutto Porca puttana Il presentimento Che quella lì è la cosa finale Sai, sei morto Troppo velocemente Chi è quello là? Ma perché Lucio è mezzo morto? Sta andando in avanti Grazie a tutti Grazie a tutti. Ho mai rotto il cazzo Genji. Ho ammazzato Zarya. Pensavo del Genji. Ma il cazzo era Zarya? E dove è andato Genji? Che cazzo è questo Genji ha un clatt poi? E ce l'ha fatto dal nostro spawn? No, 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 no. Bravo, Lucio. No, no, no. Difendete Reinhardt. Bravo. Andiamo la cazza di debolezza prima possibile con lo stronzo che deve morire Reinhardt. Non me la posso mai dare. Vieni qui. No, vieni qui Diva. Diva. Ok. E il drago si trasforma in me, ma sei scemo? Sei nel loro spawn. Riparsi sta teletrasportando da te. No, è sopra di... Porca puttana. Come si è messo sinnetra, mi so. Stanno avanzando troppo. Bella. Purtroppo io e il coglione l'abbiamo fatta tutte e due insieme. E in chi l'ho fatta, eh? Eh no, ma io e Lucio sono due da difesa. A me, a me, a me basta. Eh, a me. C'ero io di fianco e sono sopravvissuto. Ho scappato via. Oh, oh. Così? Buono. Eh, grazie al cazzo. Cosa hanno usato lì non ho neanche capito. Cioè, hanno usato tutte di più. Fatti in quattro. Fatti in quattro anche loro. Boh. Boh, ha fatto una quattropla. Eh sì, è bello. Sì. Allora. Di qui dovrei rompere abbastanza il marone. Preso. Aia, Tracer, aia. Merda, li ho lasciati in fin di vita ma non li ho uccisi. Preso. Dove ho difendere il nostro cazzo di Lucio. Dove minchia l'ho buttato? Ad ogni... Eh, ma... Ok, l'ho ammazzata. C'è quel cazzo di Lucio che continua a curarsi. Ok. Ok. E ora muorete tutti. Vieni qui, Rodog, che mi serve da farmi la ultra. Ah, quasi finito, quasi finito. Mi spiace, ma so calcolare quando finisci la roba. Ok. Mi spiace, ma so calcolare quando finisci la roba. Dove? Se fossero coordinati mi avrebbero già ucciso dieci volte. Merda. Merda. Non hai via di scampo, Genji, non lo capisci? Mi arrivo ad aiutare da questo lato. Come ho ammazzato anche me. Ok, vado a disturbarli. Ciao, Zegnatta. Dove l'ho spedito nel mare? No, ma ho ucciso Lucio. Buongiorno. Cioè, vabbè, mi va andato per cazzo ma ha grabato Rodog. Non stai scherzando. Ma lo che io gli avevo attaccato la bombetta, ma... Ah, forse ho preso Dio e non... Rodog. Oi! Complimenti, Genkrat. Oh, io vi lascio in pace. Se mi difendessi magari Zario intanto. No! Mi ha fatto una cubo, Genkrat. Cioè, chi ha com'è? Io odio Mei. Io la detesto Mei. Sto mattando Lucio mi fa il muro. Merda, non ho niente. Sono tutti dentro, però. E' la mamma. Sono morto a farla super. C'è nessuno dentro. No, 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 no. Porca puttana, muovetevi. Dai, finché non c'hanno il Lucio. Evi, riunitevi, riunitevi. Sì, sì. Tutti morti di nuovo. E quanto serve. Ai, tutti mi stanno guardando. Dai! Ok, ho sentito una bomba in buche. E' giusto per... No, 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 no! Mamma mia. Mirino dal cazzo. Quanto dura? Mi so' è ancora partito. Ecco. Vado a prendere io con la troietta No è scappata nella vita C'è anche Jankrat che lo protegge No, non puoi avermi preso da quella distanza McCree Ho fatto un cazzo di traslazione Figo, sempre va a finire così Dove, dove? Com'è che era dietro di me il mirino? Hai leggermente fallito, diva Non ho vita Grazie Zegnato Sono arrivato troppo tardi Hanno eliminato i due support Grande Reaper Va sempre bello usare anche Reaper ogni tanto Buongiorno Immagino che sia È esatto Bello che la bombetta non ha fatto praticamente niente Ma il mirino qui dietro che non sono accorto Ciao Ciao